Si è svolto il 28 luglio scorso all'Arena Flegrea di Napoli l'evento Vesuviane, l'altra metà di Cantanapoli. Il concerto ha visto alternarsi sul palco della suggestiva cornice partenopea 32 artiste molto note al pubblico e altre giovani promesse della musica napoletana. Ad aprire le danze è stata Mbarka Bentaleb. La cantante tunisina si è esibita portando in scena una personalissima versione di La Vie en Rose di Edith Piaf. Tra le esibizioni che hanno lasciato il segno, oltre a quelle di Tosca, Flo, Pietra Montecorvino, Valentina Stella e tante altre, ci sono state anche quelle delle Fede e Marlene. Il duo, formato da Federica Ottombrino e Marilena Vitale, si è esibito in una splendida cover di E la luna bussò di Loredana Bertè per poi cantare il brano Corallo. Fammi entrare, lui sposi di no. E la luna bussò dove c'era il silenzio. Alla voce sbagliata disse no, non più tempo. A seguire Le Calica hanno emozionato con Donna di Mia Martini, scritta da Enzo Gragnaniello. Un'esecuzione che ha fatto venire i brividi al pubblico presente sulle gradinate dell'Arena Flegrea. Le tre artiste, Giulia Olivieri, Vania Di Matteo e Anna Rita Di Pace, hanno poi cantato la loro versione di Fatma di Raiz degli Alma Megretta, un'altra intensa performance che ha emozionato gli spettatori. Rosa Chiodo ha fatto suo il palco con Proud Mary di Tina Turner e Ike Turner, mentre Teresa De Sio ha incantato il pubblico con la sua particolarissima voce. Sul palco è salita anche Letizia Gambi, che ha omaggiato l'artista scomparso di recente Marcello Colasurdo con una versione di Vesuvio degli Ezezi, dopo aver cantato Back to Black di Amy Winehouse. Si sono esibite anche Ebanesis, Dada, Filli Lupo, Simona Molinari, Ste e Sara Tramma, che ha eseguito Voglia e Tournà, omaggiando Teresa De Sio, che poi si è complimentata per la sua esibizione. L'orchestra, naturalmente tutta al femminile, è stata guidata magistralmente da Elisabetta Serio.